Edder, Mech, Pallister Aul, stavolta avevo proprio esagerato, questa volta che dall'Italia me ne vado per sempre Ma come Sherlocki, ma che succede? Perché ti stanno arrestando? Te rendi conto? Perché ho sventato un omicidio Ma sei incumiabile Sherlocki, dovrebbero darti una medaglia E invece mi arrestano, ma te rendi conto? Ma è mai possibile? Ma scusa Sherlocki, ma chi stavano per uccidere? Nessuno, eh, nessuno Ma allora che cribio di omicidio hai sventato Sherlocki? Io sono sensitivo, io lo so prima che c'è l'omicidio Ho sventato l'omicidio prima che ci fosse Ed è per questo che ti hanno arrestato? Perché l'hai sventato prima che ci fosse? No, perché per festeggiare il risultato mi sono bevuto un whisky Loro mi hanno fermato a posto di blocco E quando io gli ho raccontato che festeggiavo un omicidio che ancora non ho fatto Mi hanno arrestato Si sono convinti che era ubriaco fitto Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale